della serie l'erba del vicino è sempre quella più verde vedete questa è l'erba del vicino ed ecco qua la mia erbetta cambia un po di colore è un po sfigatella questa è l'erbetta mia questa è l'erbetta mia e questa è l'erbetta dei vicini vedete questa è la regola l'erba del vicino è sempre quella più verde bye bye